Buonasera, benvenuti alla TG Sicilia. Sentiamo quali sono i titoli di questa edizione. Voleva uccidersi e sono andata a prenderlo a Messina. La madre di Luca Argentino confessa di aver aiutato il figlio dopo il femminicidio di Sara Campanella. Lunedì a Misilmeri i funerali della 22enne uccisa con 5 coltellate. Proclamato il lutto cittadino nelle province di Messina e Palermo. Intanto commozione e silenzio a Misilmeri questo pomeriggio per il rientro della salma di Sara. Domani la Camera Ardente. A Palermo e Catania manifestazioni per tutte le vittime di femminicidio. A Palermo un ventenne accoltella il padre per difendere la madre durante una lite. Il giovane è stato arrestato con l'accusa di tentato omicidio. Il genitore non è in pericolo di vita. Tragedia sfiorata a Siracusa, crolla l'intonaco di un tetto di una casa popolare, un uomo viene colpito mentre stava pranzando. I residenti al nostro TG avevano segnalato le criticità strutturali della palazzina, ma il comune non è mai intervenuto. Sicilia Express, sold out in un'ora dei 560 biglietti per il treno organizzato dalla Regione contro il caro voli. Da lunedì in vendita i biglietti per la soluzione treno-nave, sempre a costi contenuti. Attesa modica per il concerto di Luca Madonia, in programma per venerdì 11, un viaggio attraverso 4 decenni di musica, incontri e successi. Calcio in Serie B, domani al Barbera il big match tra Palermo e Sassuolo. I rosa puntano all'impresa contro la capolista. In Serie C, dopo 6 sconfitte consecutive al Latina, il Trapani ritrova la vittoria e chiude il discorso salvezza. Domani al Massimino il Catania sfida l'Avellino, mentre il Messina contro il Sorrento cerca punti per continuare a sperare. Bentrovati. E allora in primo piano ancora il femminicidio di Sara Campanella. Lunedì mattina a Misilmeri si terranno i funerali della 22enne appunto vittima di femminicidio. Lutto cittadino nelle province di Messina e Palermo. Sono intanto 5 le coltellate inferte da Stefano Argentino e sempre per quanto riguarda le indagini si scopre che la madre del giovane avrebbe rivelato ai carabinieri di aver aiutato il figlio dopo il delitto. Voleva uccidersi, così sono andata a prenderlo a Messina, avrebbe detto. Francesco Triolo. Da Messina a Misilmeri, all'area metropolitana di Palermo, lunedì sarà la giornata del dolore e del ricordo. Dopo il sindaco di Misilmeri e quello di Messina, anche il sindaco Roberto Lagalla ha disposto il lutto cittadino nei comuni dell'area metropolitana di Palermo in memoria di Sara Campanella, la giovane studentessa universitaria uccisa il 31 marzo a Messina, e di Laura Papadia, uccisa a Spoleto dal marito. Domani a partire dalle 10:30 e per tutto il giorno e la notte a Misilmeri sarà allestita la Camera Ardente per Sara, aperta ai cittadini nella chiesa delle Anime Sante in piazza Comitato. Lunedì alle 10:30 nella chiesa San Giovanni Battista di Misilmeri sarà celebrato il funerale a cui parteciperà anche il sindaco di Noto. Le indagini intanto proseguono e sembrano essere ad una svolta. La madre di Stefano Argentino, in compagnia del suo legale, l'avvocato Stefano Andolina, ha reso dichiarazioni spontanee ai carabinieri, a cui ha detto di essere stata lei a prendere il figlio a Messina e portarlo a Noto. Lunedì pomeriggio la donna ha raccontato di aver ricevuto la telefonata del figlio, una telefonata da Dio perché disperato voleva salutarla. Prima di uccidersi, la madre ha deciso quindi di partire per Messina insieme al marito, parlando sempre al telefono col figlio per evitare gesti estremi. Quindi solo poco prima di arrivare a Noto, la confessione ai genitori. Qui la decisione di portarlo nel B&B di famiglia. La versione della madre: per non far preoccupare l'altro figlio, il destinatario di quel biglietto che i carabinieri avevano ritrovato quella sera e che spiegava come Stefano dovesse andare via. A Messina invece i carabinieri hanno sequestrato la casa in cui viveva Argentino durante i periodi di lezione ed esami. Saranno in rissa ad analizzarla. Al policlinico di Messina invece è stata effettuata l'autopsia sul corpo di Sara Campanella, un esame durato 3 ore che ha accertato come la ragazza abbia ricevuto 5 coltellate tra schiena e collo, una delle quali letale alla giugulare e una che ha perforato il polmone. La ragazza è morta per shock emorragico. Non si sa ancora però se il coltello utilizzato per uccidere Sara è quello ritrovato nei pressi del luogo dell'aggressione, anche se gli inquirenti ne sembrano abbastanza convinti.
Come sentivamo nel servizio, quindi lunedì i funerali di Sara Campanella. Intanto questo pomeriggio è arrivata a casa la salma della ragazza. Un corteo ha percorso le strade di Palermo, Villa Abate e infine Portella di Mare, la frazione di Misilmeri dove appunto viveva. Lungo le strade al passaggio della bara, tanta commozione e silenzio. E intanto a Palermo e a Catania manifestazioni oggi per dire no alla violenza, basta ai femminicidi. Simona Mazzone. Per Sara, Ilaria e tutte le vittime di femminicidio continua a riunirsi in presidio il popolo siciliano che grida contro ogni tipo di violenza verso le donne. Dopo Messina, qui a Palermo, in piazza Politeama, dove tanti cittadini, donne e uomini, insieme a una delegazione di sinistra italiana e di fronte comunista, hanno manifestato il proprio dolore, la propria rabbia contro un sistema patriarcale che reagisce con la violenza al diritto di emancipazione e libertà delle donne. Basta le manifestazioni! I presidi, non basta nemmeno più il rumore, le grida, se poi il femminicidio viene sostenuto pure dal genere femminile perché vittima di patriarcale, della società patriarcale. Manifestazioni che vogliono svegliare le coscienze e tenere vivo il tema del femminicidio con la speranza di inasprire le leggi e le condanne per i colpevoli. Tra i manifestanti soprattutto giovani. Sentire queste cose in televisione o comunque nei giornali mi fa ribrezzo perché comunque le donne devono essere trattate da donne e non da oggetti. A Catania il corteo partito da piazza Stesicoro indetto da Non Una di Meno. Cambiamo argomento, andiamo a Carini. Nel palermitano litiga con il padre per difendere la madre e lo accoltella. Arrestato per tentato omicidio un ventenne. L'uomo è stato sottoposto a intervento chirurgico all'ospedale civico di Palermo, ma non è in pericolo di vita. Marco Gulla. Aggressioni e sangue. Continua la scia di violenza dopo il caso Trento in cui un 19enne ha ucciso il padre per difendere la madre. Anche a Carini, nel palermitano, un giovane di 20 anni ha accoltellato il padre. Nel corso di una lite il ragazzo ha accoltellato il papà di 44 anni, ora ricoverato all'ospedale civico di Palermo. È stato sottoposto a un intervento chirurgico e non sarebbe comunque in pericolo di vita. Il giovane avrebbe accoltellato il padre per difendere la madre nel corso di una lite tra i genitori. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo, 44 anni, è stato colpito 2 volte alle scapole, colpi che gli hanno provocato danni ai polmoni. Ricoverato all'ospedale civico di Palermo, è stato sottoposto a intervento chirurgico. Pare che le liti in casa fossero continue. Il ventenne è stato arrestato. Sull'episodio indagano i carabinieri che hanno già sentito sia la donna che il ragazzo per fare luce su cosa realmente è successo. Il pranzo interrotto dal crollo dell'intonaco del tetto, tragedia sfiorata in un appartamento popolare di Mazzarona a Siracusa, dove un uomo è stato colpito dai calcinacci. Portato in elisoccorso al Canizzaro di Catania, non sarebbe però in pericolo di vita. I residenti al nostro TG tempo fa avevano segnalato appunto le criticità di questa palazzina, ma il comune non è mai intervenuto. Francesca Loi. Il piatto di pasta ancora sul tavolo, tutto qui è fermo a poco dopo mezzogiorno. L'intonaco del soffitto è venuto giù, colpendo un 54enne che stava per pranzare. Ad un certo punto il crollo. Sì, crolla. Tutta una volta è crollato il tetto addosso a mio marito. L'elisoccorso in Largo Russo, Rione Mazzarona, periferia nord-est di Siracusa. Adesso l'uomo è al Trauma Center del Canizzaro di Catania con diverse fratture. Tutto è accaduto qui, al terzo piano di questa palazzina popolare, di proprietà del comune. Più volte i residenti hanno segnalato i pericoli, a loro dire inascoltati. Sono venuti, però poi non si è visto più nessuno. Sono venuti, hanno detto solo che fondi non ce ne sono. Ha più di 6 mesi che gli diciamo di sistemarci la casa popolare e io ho deciso di non pagarla più. Il boato è stato sentito da tutto il vicinato. Io ho sentito un boato fortissimo e pensavo che era la signora di sopra con i mobili, invece era il coinquilino del terzo piano. La paura per chi abita qui è tanta. Secondo loro, anche in altri appartamenti potrebbero esserci infiltrazioni d'acqua. Chiedo al sindaco che ci deve aiutare a tutelare a noi e ai bambini che ci sono in questa casa popolare, non che faccia le piste ciclabili e tutte quelle cose che non servono. Prima veniamo noi e i bambini.
A Trapani il nuovo direttore dell'azienda sanitaria Palazzolo ha firmato una delibera per individuare i responsabili dei clamorosi ritardi dei referti degli esami istologici di oltre, ricordiamo, 3.300 pazienti. Intanto i NAS hanno sentito Maria Cristina Gallo, la prima a denunciare appunto questo scandalo. Laura Spanò. Da via Mazzini, sede dell'ASP di Trapani, parte un'indagine per chiarire quello che viene definito il più grande scandalo sanitario degli ultimi anni. Il responsabile del servizio legale e contenziosi e quello delle risorse umane avranno 30 giorni di tempo per redigere un report sulle negligenze da portare al nuovo direttore generale pro tempore, Danilo Faro Palazzolo. La comunicazione di Palazzolo ha destato preoccupazione tra i medici dei reparti interessati. Nella delibera si mettono nero su bianco le conseguenze in cui potrebbero incorrere, incluso il licenziamento per giusta causa. A Mazzara invece sono arrivati i carabinieri del NAS per sentire Maria Cristina Gallo, la prima che ha denunciato il ritardo di 8 mesi nella consegna del suo referto istologico, che le ha confermato di essere affetta da un carcinoma al 4º stadio. Il NAS ha voluto conoscere dettagli, nomi dei medici che l'hanno seguita e di quelli che avevano in carico, i tessuti da analizzare, e si apprende che nel corso delle audizioni degli ispettori un chirurgo che ha operato in uno degli ospedali del Trapanese avrebbe fatto l'elenco dei suoi pazienti che non hanno ricevuto l'istologico in tempo e hanno sviluppato il cancro. 7 persone. Si indaga per il reato di colpa medica, al momento circoscritte a 3 denunce, ma la Procura di Trapani sta valutando di allargare il fascicolo al sistema provinciale. Stamane poi riunione straordinaria del Consiglio Comunale di Trapani sullo scandalo, si è aperta con un minuto di silenzio in memoria dell'infermiere Paolo Robino di Salemi, morto 10 giorni prima dell'arrivo di quel referto istologico. Una seduta che è servita a raccontare lo scandalo, la mancanza di medici e di quelli sottopagati che lavorano in condizioni estreme, ma anche cosa ci sta di buono nella sanità trapanese. E adesso parliamo del Sicilia Express, perché i 560 biglietti a disposizione appunto per il treno speciale che è stato organizzato dalla Regione per tutti i siciliani residenti al centro e al nord Italia che vogliono tornare a casa per le vacanze pasquali sono andati sold out in un'ora. Da lunedì però c'è un'altra possibilità: in vendita i biglietti per la soluzione treno-nave, sempre a costi contenuti. Veronica Barbarino. 560 biglietti andati sold out in un'ora dall'apertura delle vendite per il Sicilia Express, il treno speciale contro il caro voli organizzato dalla Regione per tutti i siciliani residenti al centro e al nord Italia che vogliono tornare a casa per le feste pasquali. Si dice entusiasta ancora una volta, dopo il successo di Natale, il presidente Renato Schifani, sottolineando l'efficacia dell'iniziativa. Vogliamo che i siciliani, ovunque si trovino, possano ricongiungersi con le loro famiglie durante le festività a costi contenuti, ha affermato. Quest'anno inoltre il Sicilia Express raddoppia grazie a una nuova soluzione intermodale. Questa opzione prevede un viaggio in treno da Torino con partenza il 17 aprile fino a Napoli, per poi proseguire dal porto del capoluogo campano via mare verso Palermo. I biglietti per questa soluzione intermodale treno-nave saranno disponibili per l'acquisto a partire dalle 12 di lunedì 8 aprile, con prezzi a partire da €30. Visto il risultato, la Regione sta già lavorando per ripetere l'iniziativa anche per il ponte del 2 giugno. Catania è la città dei giovani 2025. L'annuncio a Roma nel corso dell'iniziativa ideata dal Consiglio Nazionale dei Giovani. Desiree Ferlito. E Catania la città italiana dei giovani 2025, un riconoscimento che premia il coraggio di investire nei giovani, l'energia, la creatività e la visione di una città giovane pronta ad ascoltare i giovani. L'annuncio è stato dato ieri a Roma nel corso della cerimonia ufficiale di proclamazione dell'iniziativa ideata dal Consiglio Nazionale dei Giovani. La città etnea ha battuto la concorrenza di Pisa e Torino, premiata per la valorizzazione delle competenze giovanili attraverso il dialogo tra istituzioni, impresa e territorio, promuovendo l'imprenditorialità, l'inclusione sociale e la trasformazione digitale mediante la creazione di hub tecnologici. Piena soddisfazione del sindaco trantino e della sua giunta. Questo premio si innesta in una serie di iniziative della giunta trentino e della nostra amministrazione che partono proprio dai giovani, e il nostro obiettivo è chiaramente quello di valorizzare le risorse esistenti già nel nostro territorio per evitare la fuga di cervelli e quindi evitare che i nostri ragazzi
siano sempre proiettati a dover insomma andare via dal nostro territorio, quindi al nord o addirittura all'estero, e fare in modo invece che possano trovare opportunità lavorative, opportunità di sviluppo nel nostro territorio. Questo titolo rappresenta un'opportunità concreta per trasformare la città in spazi di cittadinanza attiva, dove le nuove generazioni possono contribuire con idee, competenze e visioni alla costruzione di comunità più coese, inclusive e innovative. Catania nel corso del 2025 sarà protagonista di un anno di progettualità condivisa, eventi pubblici, percorsi di formazione e partecipazione civica rivolta ai giovani. Un viaggio attraverso 4 decenni di musica, incontri e successi, tutto raccontato in musica e parole da Luca Madonia, che sarà venerdì 11 aprile al Teatro Garibaldi di Modica. Eva Spampinato. Cerchiamo qualcuno. Dai de nuovo alla carriera solista, 40 anni di storia della musica che si intrecciano con la vita personale di un gentleman della canzone italiana, Luca Madonia. Un racconto live al teatro, intimo, essenziale ma potente, che andrà in scena venerdì 11 aprile al Teatro Garibaldi di Modica. Bellissimo teatro, e dove porterò la mia storia, racconterò più di 40 anni di musica con Denis Marina alle chitarre, Amar Scamar dal basso, una versione più acustica di presentare le canzoni, e passerò dalle ultime cose, torno indietro e de novo, l'incontro con colleghi con cui ho appunto duettato, uno fra tutti Franco Battiato, ricorderò in musica anche Franco Battiato, ci sarà veramente tutta la mia storia. Vivo nei panni di un alieno che non vola, che non mi assomiglia, ma io vivo. Teatro e musica si incontrano, ne esce fuori un racconto un po' parlato, un po' cantato. E la gente è contenta, io sono contento di vederli contenti, perché vedo la mia generazione, chi mi ha seguito, anche ragazzi più giovani, che vogliono sentire come nasce una canzone, perché nasce, come ho conosciuto tale artista o quell'altro, ed è un modo anche di sdrammatizzare, ironizzare su tutti questi anni in musica. Potremmo andare insieme al mare, seguire il volo di un gabbiano, ci porterebbe anche lontano dalle nostre ipocrisie. E noi ci fermiamo per una breve pausa, ritorniamo tra poco con la nostra pagina dedicata al calcio. Domani importanti sfide per le siciliane di Serie B e C, e poi parleremo invece dell'anticipo in Serie C del Trapani, che finalmente dopo 6 sconfitte ritrova la vittoria. A tra poco. Seconda parte del nostro giornale, ancora ben trovati. Adesso la Serie B con il Palermo che domani sfida il Sassuolo in casa. Rosanero alla ricerca dell'impresa. Dionisi dice: dobbiamo fare una grande partita. Marco Gulla. Il tempo degli alibi è terminato già da un po'. Il Palermo, dopo la vittoria di Salerno, deve continuare a marciare e a fare punti per rimanere in zona playoff. Ma domani al Barbera arriva il Sassuolo, schiaccia sassi del campionato e pronto a festeggiare il ritorno in Serie A. È sfida da Mission Impossible per la formazione rosanero, che dovrà compiere un'impresa se vorrà fare punti. I numeri del Sassuolo sono impressionanti. Il dato che più spaventa i siciliani è il numero di gol, ben 67 fino adesso. Viene la partita più difficile, dove dovremo confermarci, perché ovviamente è chiaro a tutti che affrontiamo la squadra migliore del campionato per distacco, per quello che sta facendo, per quello che otterranno, e quindi dovremo confermarci. Domani non sarà facile, sicuramente quello che hai detto rappresenta qualcosa, sicuramente dovevamo migliorare da questo punto di vista rispetto a quello che era lo score, l'andamento del girone d'andata, e siamo migliorati. Al tempo stesso non siamo rimasti tali nell'equilibrio di squadra per certi aspetti, perché abbiamo alzato un po' il numero dei gol presi. Ci sono dubbi di formazione per Dionisi. Sulla tre quarti si candida Verre, tornato dopo la squalifica, ma potrebbe essere confermato Segre assieme a Brunori, con Poyampalo terminale offensivo. Sulla destra a centrocampo, nonostante gli acciacchi, dovrebbe esserci Pierozzi. Fuori ancora Ranocchia. Dionisi non ha risposto in conferenza. La difesa, guidata da Odero e composta dal terzetto Bania, Magnani e Ceccaroni, non dovrebbe subire variazioni. Domani oltre 25.000 spettatori, fischio d'inizio alle 15.
E adesso la Serie C, dopo 6 sconfitte il Trapani vince 2-0 a Latina. Zach Ruggero, l'uomo partita, ci dice tutto nel servizio Franco Cammarasano. Dopo 6 sconfitte torna a muovere la classifica il Trapani, che vince 2-0 a Latina nella gara di ritorno in panchina di Sasà Aronica. Non che abbia fatto sfracelli la squadra granata sul piano del gioco, anche dopo che all'8° del secondo tempo il Latina è rimasto in 10 per l'espulsione di Lorenzo Di Livio, il suo capitano. Per tutto il primo tempo, infatti, partita arida di occasioni, con tanti errori individuali e squadre pericolose solo sui calci d'angolo. Proprio su un tiro dalla bandierina al 45°, il Trapani ha avuto l'opportunità di sbloccare il risultato, ma la conclusione di Sabatino si è stampata sulla traversa. Per quasi tutta la ripresa, sebbene in superiorità numerica, Trapani privo di idee in fase conclusiva, tranne che al 64° con un sinistro al volo ma impreciso di Anatrello. Aronica dà quindi fondo alla panchina per tentare di vincere la partita e ci riesce, poiché al 90° Zach Ruggero libera in area Saber, il cui tiro viene respinto dal portiere proprio sui piedi dello stesso Saber, che spinge la palla in rete. Trascorrono 3 minuti e in un'azione di rimessa Ruggero inventa il raddoppio, liberandosi bene dalla marcatura, siglando di destro il 2-0. Una preziosa boccata di ossigeno per il Trapani, che torna a respirare, ma che è lontano dall'essere guarito. E adesso parliamo invece delle partite di domani, naturalmente di Serie C, a partire dal big match Catania-Avellino, sfida storica alimentata dall'entusiasmo che si respira in casa rossazzurra dopo gli ultimi risultati. Convocato inglese, il tecnico toscano dice: nel periodo difficile abbiamo messo il Catania davanti a tutto. Marco Carli. L'atmosfera è quella delle partite delle grandi occasioni. Il pubblico che spinge riempie lo stadio. Dopo 8 risultati utili consecutivi, il Catania quinto affronta l'Avellino capolista, reduce da 7 vittorie di fila. Questi numeri da soli servono a spiegare il match, con gli irpini che non avranno tifosi al seguito e che inseguono la promozione diretta, e gli etnei che vogliono proseguire nel solco tracciato soprattutto da Latina in poi, preparare al meglio i play-off con partite convincenti, recuperando i giocatori infortunati e possibilmente, come è successo finora, scalando la classifica. Di solito si fanno frasi fatte, frasi di circostanze, dice che queste partite si preparano da sole, no, queste partite si preparano, le prepariamo noi, con la squadra, con l'attenzione, con la concentrazione, studiando bene la strategia di gara che vogliamo adottare, l'avversario, i pregi e difetti, e siamo pronti per affrontarli. Per quanto riguarda gli infortunati, solo Beters, Guglielmotti e Luperini. Convocato inglese come Dal Monte, entrambi vanno ovviamente dosati. Per il resto rientra Di Gennaro, Quaini potrebbe avere la meglio su De Rossi a centrocampo, in attacco De Paoli favorito su Montalto per giocare con Jimenez e Lunetta alle spalle. Opzione più remota, stoppa trequartista e Lunetta falso 9. Il nostro cambiamento, le critiche, qua non c'è Toscano, non c'è Inglese, non c'è Grella, qua devi mettere davanti il Catania, davanti a tutto. Catania-Avellino sarà seguita da Telecor con diretta stadio, collegamenti dalle 19 con il consueto ping pong fra lo studio e il Massimino, più di 3 ore live fino alle interviste ai protagonisti. Dopo le vittorie contro Giuliano e Altamura, il Messina invece cerca conferme a Potenza contro il Sorrento. Sergio Colosi. Il tema dominante è la salvezza. Il ritorno del Messina con le vittorie nelle ultime 2 giornate su Giuliano e Altamura ha sparigliato le carte, anche se la situazione dei giallorossi rimane complicata sul campo, drammatica fuori. Domani alle 17:30 a Potenza il Messina si misura contro il Sorrento, che cerca almeno un pareggio per garantirsi la prossima Serie C. Banchieri senza Buchel a centrocampo. Ingrosso torna tra i convocati dopo 6 settimane d'assenza. Recuperato Marino, pronto dell'Aquila, che ha scontato la giornata di squalifica. Rumore tanto e concretezza zero sotto l'aspetto societario, dove non si registrano novità, mentre si avvicina la nuova scadenza del pagamento di stipendi e contributi. Sorrento da tempo in rottura prolungata, in 8 giornate 3 pareggi e 5 sconfitte, l'ultima contro il Picerno. Dal sogno play-off al rischio play-out il passo è stato breve, con un vantaggio comunque al momento significativo. Facciamo una breve pausa e ritorniamo tra poco con gli ultimi aggiornamenti. Vi aspetto.
Ancora ben trovati, c'è una notizia prima di chiudere per quanto riguarda gli sbarchi di migranti. Altri 215 migranti sono giunti a Lampedusa dopo che le motovedette della Guardia di Finanza e dell'assetto Frontex romeno hanno soccorso 4 imbarcazioni. Salgono così a 6 gli sbarchi sull'isola dall'alba. Stamattina erano già arrivate 96 persone, tutti i migranti sono stati portati all'hotspot di Contrada Imbriacola. E con questo è davvero tutto, grazie per averci seguito, vi auguro un buon proseguimento di serata.